Allora, grazie ancora di esservi collegati, anche se, diciamo così, con questo breve ritardo, ma cercheremo di riassorbirlo, quindi saremo senza dubbio dentro le 2 ore. Condivido il mio schermo, un secondo, perché quello che, diciamo così, faremo oggi, un secondo solo, ecco qua, è quello di approfondire quanto abbiamo già visto l'1 di dicembre, lunedì, e lo facciamo sempre con riferimento alle schede report PA comuni, quindi diamo una sbirciata ai bilanci dei comuni, quindi questo è il tema. Ecco, oggi cerchiamo di farlo in un modo un pochettino più finalizzato all'attività di negoziazione sociale che voi svolgete all'interno dei comuni. Quindi vi daremo delle chiavi di lettura per questo. La volta scorsa abbiamo visto un pochettino la struttura. E sia chi c'era, sia chi non c'era, comunque oggi è un modo per entrare dentro e quindi anche se non eravate presenti il 1 di dicembre, cercheremo appunto di approcciare i report. Allora avete 4 report di 4 comuni di cui parleremo a breve. La volta scorsa abbiamo iniziato facendo vedere appunto la prima pagina del rapporto. Nella prima pagina del rapporto, che se avete sotto mano vi invito appunto ad osservare, avete sostanzialmente due, diciamo così, coppie di valori alfanumerici, una lettera e un numero. A volte solamente una lettera, a volte una lettera e un numero. Che cosa sono? Ecco, sono prima di tutto su delle valutazioni e secondo sono su 2 dimensioni. Una è la propensione al sociale. Partiamo da lì perché la propensione al sociale, cioè cosa vuol dire la propensione al sociale? Quanto un'amministrazione, quanto il bilancio di un'amministrazione comunale, posto che voi avete come interlocutore o interlocutrice sindaco, assessore, responsabile servizi sociali, responsabile finanziario, però in quel momento avete di fronte a voi il comune. Quindi sapere quanto del bilancio finanziario di quel comune va a finire al sociale è ovviamente un elemento importante. Vi dirò a breve che in realtà non in tutti i casi, questa è una questione fisiologica, in realtà patologica, se vogliamo, in realtà tutta la spesa sociale transita all'interno di quel bilancio, ce ne non necessariamente, nel senso, ci sono nella gran parte dei comuni tutta la spesa sociale transita nel bilancio. Per alcuni comuni il problema è che addirittura potrebbe transitarne di più perché avete comuni capofila che gestiscono per conto di altri comuni i servizi. Tuttavia è molto importante capire quanta spesa sociale transita da quel bilancio perché la seconda dimensione è la salute finanziaria di quel comune è legata a doppio filo con quella spesa. E qui a me piace sempre fare molto un parallelismo che è di tutti, credo. A casa nostra non possiamo permetterci di fare cose se non abbiamo prima di tutto i soldi per farlo, le risorse finanziarie per farlo. E quindi la salute finanziaria va vista per forza di cose con la spesa sociale, altrimenti eh, ci dimenticheremo di uno anzi il limite principale dell'azione politica, sia a livello nazionale, sappiamo questi giorni, anzi già da diversi giorni si parla della legge di bilancio, sia a livello locale, anzi a livello locale è ancora più importante perché l'autonomia locale è data dalla capacità di essere in salute finanziaria. Se non si è in salute finanziaria, arriva il commissario del governo e quindi si è commissariati. In alcuni paesi addirittura si scioglierebbe anche il consiglio comunale, da noi no. Quindi queste sono le 2 dimensioni di interesse. Ecco, rispetto alla spesa sociale anche non del comune, c'è da dire questo. Se il comune va in, diciamo così, dissesto, che non è il dissesto idrogeologico, ma è il dissesto finanziario, esistono diverse procedure. Il dissesto è la più grave, l'ultima, ma ce ne sono altre intermedie, almeno altre 2 intermedie, più una eventuale, vabbè. Il problema è che non può fare spesa.
e quindi si propone un problema specifico. Ecco perché la salute finanziaria diventa un elemento fondamentale. Senza la salute finanziaria, il rischio è che la propensione al sociale sostanzialmente si riduca. Quindi quelle due coppie di numeri hanno praticamente lo scopo di fornire una valutazione sulla propensione sociale da una parte, quindi qui vedete la scala che è utilizzata all'interno appunto del sistema di valutazione, dove per A la valutazione, la propensione sociale è alta, ecco, è alta rispetto a cosa? Rispetto alla media nazionale. Poi vedremo che dentro le schede ci sono anche rispetto alla media regionale, ad esempio, perché è utile sapere, ecco, se ci confrontiamo con regioni in cui sappiamo che la propensione sociale è mediamente bassa, ovviamente è meglio, tra virgolette, è meglio. Voi avete la doppia capacità, la doppia visione. Quello che trovate però all'inizio della pagina è il confronto con la media nazionale. Detto questo, la salute finanziaria, stessa identica considerazione, c'è una valutazione sulla salute finanziaria. A è buona e è pessima. Attenzione, se un'amministrazione comunale è nella valutazione della salute finanziaria pari a D, non necessariamente in dissesto. Questo perché le procedure, diciamo così, di gestione delle crisi finanziarie, il dissesto è la peggiore, ma vi dicevo ce ne sono almeno altre due, eh, ci sono anche nei comuni che sono fortemente in difficoltà finanziaria. Mm, senza entrare nei dettagli, ecco, la situazione di difficoltà finanziaria non necessariamente diventa un dissesto. Ed è importante saperlo perché se voi siete di fronte a un'amministrazione che non è dichiaratamente in dissesto, in equilibrio, in predeficitarietà o in altre forme, ma ha una valutazione E o di 2, siete di fronte a un morto che cammina, più o meno. Oppure ad un malato grave che si sta mantenendo in vita, con artifici che possono essere o locali o a volte, se l'amministrazione comunale è grande o grandissima, nazionali. Generalmente sulle amministrazioni grandissime lo Stato viene in aiuto, generalmente, ok? Detto questo, perché ve li rappresento in questo modo? Perché quando avete a che fare, e quindi io non vi ho ancora fatto vedere i rapporti, ma vi sto dando una chiave di lettura su come il report PA può essere utilizzato. Quando in faccia al rapporto voi vedete, ad esempio, un'amministrazione che ha una valutazione di salute finanziaria e propensione sociale buona, quindi con valutazioni che vanno da C3 ad A, basso alto. Allora avete, e come va interpretato, voi siete di fronte a un'amministrazione che ha buoni livelli di finanziamento delle politiche sociali e sono sostenibili finanziariamente, cioè un buon bilancio, che ovviamente è la situazione diametralmente opposta a quelle amministrazioni che invece hanno difficoltà su entrambi i fronti. È ovvio che l'approccio di lavoro vostro nei confronti di queste due tipologie di amministrazioni deve essere differente. Eh, Probabilmente nelle prime potete anche spingervi, no? Quelle che vi ho indicato in verde, col testo in verde potrete anche spingervi a miglioramento ulteriore della spesa sociale, cioè a aumento della spesa sociale, ammesso e non concesso che l'aumento della spesa sociale porti a risultati. E qui c'è tutta la verifica invece di quelli che sono gli output, di quelli che sono cioè i veri servizi erogati, che è un po' la sfida di analisi di questo ambito. Però ovviamente se si mettono più soldi è probabile che qualcosa in più esca. Cosa totalmente diversa nei comuni rossi. I comuni rossi non potete permettervi di dire, ah, sì, fate ancora spesa sociale. Ecco, il problema è che a volte, personalmente, ho sentito dire, ma ad alcuni comuni che hanno delle difficoltà finanziarie, ad esempio, ma aumentiamo gli oneri di urbanizzazione, o meglio, prendiamo oneri di urbanizzazione e li portiamo al sociale. Attenzione perché non dura poco. Gli oneri di urbanizzazione dovrebbero essere fatti
utilizzati per altro. Tra le altre cose sto dicendo un qualche cosa che è di imperfetto e impreciso perché gli oneri di urbanizzazione possono essere portati, ad esempio, alla copertura di manutenzioni ordinarie, però ci sono dei magheggi contabili che mi consentono sostanzialmente di fare questo ragionamento. Ci sono. Ecco, niente di più sbagliato. Nei comuni rossi prima si mette in sicurezza il bilancio o si cerca di capire come mettere in sicurezza il bilancio, poi si pensa alla spesa sociale insieme, ma ovviamente prima ci deve essere una sicurezza perché, ripeto, se l'amministrazione comunale va in difficoltà finanziaria, si ferma anche la spesa, diciamo così, ordinaria, quella già allocata, quella che storicamente era allocata ai servizi sociali. E poi ci sono le situazioni intermedie, ad esempio, i comuni che vi ho indicato con questa scritta in blu, c'è un'opportunità di ampliamento della spesa sociale. Ecco, questi comuni sono quelli su cui si può fare un ragionamento. C'è un buon bilancio, perché non aumentare la spesa sociale? Poi bisogna sempre capire quali sono i vincoli specifici, però in generale un buon bilancio che ha però una bassa propensione al sociale potrebbe permettersi di aumentare la propensione al sociale. Ecco, qui facciamo però sempre attenzione alla propensione al sociale, ci potrebbe essere ad esempio pezzi di spesa che non sono dentro al bilancio, però generalmente è il contrario, ci sono pezzi di spesa che sono dentro il bilancio ma sono di comuni altrui. Poi ci sono i comuni che vi indico in arancione, e che sono anche quelli da monitorare, perché sono quelli che hanno già dei buoni livelli di spesa sociale, quindi alta, propensione al sociale medio-alta, ma hanno difficoltà di bilancio. Queste sono amministrazioni comunali che forse un domani non sono più in grado di garantire quei livelli di servizi sociali. Quindi, dei livelli di finanziamento. Quindi quello che ho fatto e quello che proviamo ad andare a capire come mettere a terra attraverso il report PA questi modi di essere, soprattutto l'analisi e entrare un pochettino nei dettagli, vi ho dato vi abbiamo spedito quattro report PA di quattro comuni differenti. Questi comuni, che sono Fiumicino, Vigevano, Tremestieri, Etneo e Nocera Superiore, noi la scorsa volta abbiamo iniziato con Vigevano, quindi lunedì abbiamo intervisto, vedete, Vigevano, che è a questo punto dove si posiziona in questa matrice, buona salute finanziaria, buona propensione sociale. All'opposto abbiamo Tremestieri e Taneo. Ecco, ci tengo a specificare questo, è stata una scelta didattica, non è una scelta politica, non è una scelta, vedete anche che cerchiamo di coprire nord, centro, sud. Eh, Ovviamente le motivazioni che stanno dietro la propensione sociale bassa, la salute finanziaria non molto elevata, ma tra l'altro non pessima, di Tremestieri e Taneo, ad esempio, ovviamente non sono, andrebbero ulteriormente indagate, però senza dubbio il report che cosa vi consente di fare? Senza nemmeno esserci mai stati in questi comuni, di darvi già un profilo e di farvi capire anche quali domande porre ai vostri interlocutori e interlocutrici. Quindi, io partirei, ma semplicemente per una questione di opportunità, con Fiumicino. Andiamo a vedere Fiumicino, voi potete in parallelo scorrervi anche gli altri comuni se siete, appunto, avete un computer, avete la possibilità di farlo. Fiumicino, la propensione al sociale la troviamo alle pagine 16 e 17. La stessa cosa vale per tutti gli altri comuni. Salute finanziaria alle pagine 6 e 10. Vedete che anche a livello di cosa viene prima, cosa vi facciamo vedere prima all'interno dei rapporti, è la parte della salute finanziaria. La propensione al sociale è successiva, perché prima ripeto, si mettono in sicurezza le finanze e poi si va a propensione al sociale. Ecco, sto parlando di negoziazione, non sto parlando di priorità politiche assolute, perché in effetti questo potrebbe essere nato prima l'uovo o la gallina. Senza dubbio la spesa sociale, ci sono livelli minimi, tra l'altro si inizia a parlare finalmente di LEPS che devono essere garantiti, su quello non si discute. Però ecco, anche quei livelli minimi garantiti, se non c'è la salute finanziaria, potrebbero essere compromessi. Quindi, quello che adesso vado a fare,
esco da questa presentazione e vado sulle amministrazioni, in modo particolare Veneto Fiumicino. Questa è la prima pagina. Quindi è la prima pagina che dà una prima idea di dove si colloca Fiumicino, si dà anche qualche informazione aggiuntiva, mi ingrandisco, vabbè, ci dice dove siamo. Oppa, scusate, devo fare una... mm, ecco così. Ci dice quanti abitanti ha, questo è un comune rispetto alle dimensioni italiane medie dei comuni, è un comune medio. Ci parla anche dell'area politica, quindi qui trovate anche informazioni su chi governa questa amministrazione. Nella seconda pagina, abbiamo visto già lunedì, avete la struttura e i contenuti, che cosa c'è dentro, le varie sezioni. Io vado direttamente alle pagine, dalla pagina 6 alla pagina 10, mi parla della salute finanziaria. Ecco qua. Quindi, salute finanziaria. La salute finanziaria a destra, questa si legge, diciamo così, purtroppo da destra, ma per questioni di carattere tecnico non poteva essere messo completamente a sinistra. Questo rating complessivo che trovate qua è debolissimo. C'è scritto tendente a default. Default è un default che, mi raccomando, non è il default ufficiale, non è la situazione di dissesto o di riequilibrio, che sono invece si chiamano le procedure di gestione delle crisi finanziarie ufficiali. Tenete conto come la misura corporea della temperatura corporea. Non necessariamente se ho 43 gradi sono andato al creatore. A volte si può dare al creatore prima, a volte si può dare al creatore dopo. Dipende appunto dal tipo di amministrazione, e qui ci sono diciamo, tante motivazioni per cui un'amministrazione non va in dissesto anche se è in una situazione praticamente disastrosa. Questa non è una situazione super disastrosa, però è un passo dall'ultima classificazione. Da dove arriva questa valutazione? Ecco, qui avete tre blocchi: allerta Corte dei Conti, rating di bilancio, rating delle bilance delle partecipate. Perché? Perché partiamo dal rating di bilancio. Il rating di bilancio è un D2, quindi è una valutazione che attraverso degli indicatori di bilancio, un po' come si fa per il mondo delle imprese, che si legge il bilancio e si capisce quanto in salute finanziaria. Questo comune Fiumicino non sta messo bene. Corte dei Conti, ecco, quando faccio uno step indietro, non ha visitato, tra virgolette, Fiumicino negli ultimi 18 mesi, quindi qua non trovate nulla, non ci sono delibere della Corte dei Conti. È importante perché se c'è una delibera di Corte dei Conti, la delibera di Corte dei Conti mi può dare una serie di informazioni e quindi qua dentro diciamo così, questi indicatori, tra virgolette, queste dimensioni potrebbero accendersi. Si accendono quando la Corte dei Conti verifica un problema su una o più di queste dimensioni. Questo è importante perché la Corte dei Conti, una volta che seleziona l'amministrazione diciamo così, da visitare, da controllare, in realtà ha non solo il bilancio, non solo quello che abbiamo tutti, ma delle informazioni ulteriori, quindi, e fa delle ispezioni molto più forti, quindi è utile sapere se la Corte dei Conti ha visitato. Ecco, attenzione perché le Corti dei Conti non hanno un personale, anche se si stanno avviando l'intelligenza artificiale, in Emilia-Romagna si sta iniziando a sperimentare l'intelligenza artificiale per la verifica di tutte le amministrazioni comunali contemporaneamente, però avendo poco personale non visitano tutti gli anni tutte le amministrazioni, quindi i criteri anche di scelta variano, quindi non è detto che se non hai visitato questo comune, come ad esempio Fiumicino, è perché non meritasse una verifica ulteriore. Il rating del bilancio delle partecipate, C2, ci dice che, ecco, perché è importante le partecipate? Sono importanti le partecipate? Perché probabilmente non per Fiumicino, ma per comuni di più grandi dimensioni, tanti servizi e tanta finanza pubblica, diciamo così, è dentro le partecipate. Quindi se ad esempio prendessi il comune di Milano, Milano ha sulle sue partecipate un volume di affari che è più alto del comune di Milano stesso. E parliamo della solo volume d'affari di, tra virgolette, di partecipazione del comune di Milano.
A2A, per dire il nome di una società che insomma si sente anche pubblicità, quindi molti di voi conoscono, è una società che ovviamente non è partecipata completamente dal Comune di Milano, ma solamente la quota parte del Comune di Milano di A2A, più tutte le altre società, ATM, MM, gli aeroporti di Milano, eccetera, insieme hanno un volume che è più alto e più grande del Comune di Milano. Quindi qui tenete monitorato in una pagina quello che succede nel bilancio del Comune, che cosa dice Corte dei Conti e cosa succede nelle partecipate. Io scorro nella pagina successiva. Questo, vedete, la sezione rating di bilancio. Trovate tra l'altro le corrispondenze perché rating bilancio, scusate, rating di bilancio, qua c'è scritto quanto è in salute il bilancio dell'amministrazione comunale, approfondimenti in sezione 2.2, li trovate qua. Ora, questa scheda, che di primo impatto può sembrare anche un po' complicata, anzi sicuramente lo è, ha di primo impatto, contiene 10 indicatori, questi indicatori qua, che tra l'altro poi sono stati anche utilizzati da Corte dei Conti in una delibera del 2021, di analisi della salute finanziaria degli enti, e praticamente trovate nelle pagine successive, qua dentro, ok? Le, diciamo così, la denominazione, il calcolo e il significato, come leggere questi indicatori, in modo tale da dire, ok, il rating di bilancio di Fiumicino è di 2, ha una valutazione, diciamo così, non positiva. Ma perché è di 2? Perché in effetti, così come nelle imprese, ci potrebbero essere dei problemi di carattere reddituale, cioè ciò che si vende lo si vende ad un prezzo che è inferiore al costo, ma un'impresa a volte vende magari ad un prezzo molto più alto del costo, quindi fa utili, ma il problema non riesce ad incassare. Ecco, sono due problemi distinti. E chiedo scusa se, perché per alcuni di voi senza dubbio sto parlando in un modo eccessivamente semplificato, soprattutto per chi ha una lista di bilancio, però un conto è il problema reddituale, un conto è il problema finanziario, che invece per chi non è del mestiere diventa un po' difficile, però un'impresa e un comune può avere dei problemi non tanto perché vive al di sopra delle proprie possibilità, ma perché non riesce ad incassare. Ecco, il comune di Fiumicino è uno di questi. Infatti, questo indicatore R3, qui ci vuole un occhio un pochettino, però c'è scritto, crediti sulle entrate proprio oltre 12 mesi, questo 1,34, che vedete era comunque sempre oltre 1 tutti gli anni, vuol dire che le entrate del comune di Fiumicino, ma quelle su cui ha un potere fiscale entro determinati limiti di legge, ovviamente, tipicamente la Tari, la tassa per i rifiuti, l'addizionale IRPEF, l'IMU e tutte quelle entrate per i servizi a domanda individuale, cioè la retta scolastica, il pre-post scuola, scusate, la mensa scolastica, gli affitti attivi, tra tutta la problematica anche degli affitti attivi, non solo di carattere sociale, ma sempre più spesso di carattere invece commerciale, ecco, non riesce ad introitare dei crediti vecchi. I crediti vecchi, più di 12 mesi, sono 1,34 volte il fatturato di un anno. Quindi è come se a casa nostra il nostro stipendio vale 1000, ma dobbiamo ancora riscuotere 1340 degli anni precedenti. Ecco, questa è una situazione, vedete, rossa, che è indicato in rosso, perché qui avete un sistema semplificato di valutazione e ci sta il 5% dei comuni peggiori in Italia. Quindi Fiumicino è il 5% dei comuni peggiori, che hanno le performance peggiori di riscossione. E qui, come vedete anche il trend negli anni trascorsi. Poi vedete anche un altro indicatore, anche i tempi di estensione dei debiti di finanziamento. Ecco, è un comune che ha debiti, diciamo così, molto alti, o meglio, la rata annua praticamente è troppo bassa e quindi qui questo indicatore
mi dice che se continuiamo con una rata così bassa, il tempo di estinzione dei mutui è di 87 anni. Poi qui ci sono delle questioni di carattere senza dubbio anche tecnico, anche perché i mutui non possono essere fatti ad 87 anni, però vedete che è un indicatore che rimane costantemente molto elevato e quindi c'è un problema sul fronte dei mutui. Quindi Fiumicino, se uno dovesse dire, ma quali sono i problemi di Fiumicino? Ce n'è un terzo che è piuttosto grave, c'è anche il fatto che vive questo equilibrio strutturale di parte corrente, vedetelo in questo modo. È il... Sì, vabbè, Chiedo non ti scusa, preoccupare, ciao. grazie. Ehm, di fatto questo 0,90 mi dice, questo terzo indicatore che vi ho indicato, che il comune di Fiumicino sta vivendo sopra le proprie aspettative. Cioè significa questo 0,90 è come se il nostro stipendio di casa nostra fosse insufficiente per fare la spesa, per mettere il carburante all'automobile, pagare l'assicurazione dell'automobile, pagare le bollette è inferiore del 10% circa. Quindi il Comune di Fiumicino che cos'ha? Fa fatica a riscuotere, vive sopra delle proprie Sì. possibilità e ha dei debiti vecchi molto alti, o quantomeno impiegherà molto tempo per ripagarli. In questo caso, però, Fiumicino, ad esempio, paga questi ultimi tre indicatori, paga i fornitori, cioè riesce comunque, anche se ha problemi di difficoltà a riscuotere, riesce ancora, ma non è detto che continui così in futuro, a pagare i propri fornitori perché questo R10 è ancora buono e non fa debiti a breve, li faceva in passato. Quindi, senza entrare troppo nei dettagli, lasciando voi la lettura, questo sistema a colori mi consente di identificare dove sono i problemi e quindi dove chiedere all'amministrazione di intervenire. In quel momento, quando entrate in negoziazione sociale e fate riferimento a questi indicatori come problematici e comprendendone il significato da qua dentro, vedete R3, i crediti più vecchi di 12 mesi, vedete in realtà perché è scritto in piccolissimo, relative alle entrate proprie rappresentano i crediti che hanno il più alto potenziale di assoluto. Con questo indicatore vengono messi a rapporto con il fatturato delle entrate. Questo indicatore più alto è, peggio è. Quindi se voi entrate nel comune di Fiumicino e fate vedere, sì, c'è questo problema, ma è un problema di capacità di riscossione, è un problema di vivete sopra le vostre possibilità. Quindi bisogna fare o un po' di spending review, non sul sociale, e prima o poi questo comune dovrà fare spending review, quindi voi dovete stare attenti che non lo faccia sul sociale, e per la questione dell'indebitamento, quindi riuscite a mettervi nei panni dell'amministrazione, cioè anziché essere, tra virgolette, scusatemi, contro qualcuno, voi cercate di capire e comprendete dove sono i problemi di questa amministrazione e come affrontarli. Ad un certo punto si è trovato in una situazione analoga a questa e in realtà aveva Vabbè, una guarda, valutazione beh, e nessuno se n'era sì, accorto prima. insomma, due problemi praticamente. Quindi nessuno se n'era accorto prima, il fatto che magari voi stesse, voi stessi entriate e forniate questa, diciamo così, questa prospettiva può essere positiva. Però ovviamente io sto pensando, non è che tutte le situazioni siano così negative, perché se io prendo Vigevano e vado a pagina 7, ecco, Vigevano, avevamo visto la volta scorsa, invece è un comune che non presenta problematicità. Ecco, nel senso, qua trovate questo arancione che va visto però nella serie storica, quindi questa è una situazione probabilmente contingente, una situazione passeggera. Però quello che, ad esempio, si può pensare di fare in questo caso è, ad esempio, capire se R4 ci sono dei margini per aumentare la spesa corrente e se io vado a vedere questo bilancio e interpreto bene quell'indicatore, che è l'indicatore, come dicevo prima, l'indicatore diciamo così, del tenore di vita che ci possiamo permettere, questo, quando è superiore ad 1, quell'indicatore mi dice che in effetti io sto conducendo un tenore di vita, dicevano, intendendo tenore di vita la spesa che faccio per il funzionamento del comune nel suo complesso, che è sopportabile, nel senso che
mm, posso permettermi. Tra l'altro ho 0,6, mi dice che ho qualcosa in più, perché se è superiore ad 1 significa che ho qualcosa in più. Potrebbe essere una strategia per dormire sonni tranquilli, perché se arriva l'inflazione c'è una piccola quota di flessibilità. Oppure voi potreste far leva chiedendo che quel surplus, che normalmente è destinato al finanziamento di spese in capitale, in conto capitale, opere pubbliche, possa essere invece direzionato alla spesa sociale, facendo sempre attenzione perché la spesa sociale è rigida, mentre la spesa in opera pubblica può cambiare di anno in anno. Quindi questa mappatura vi consente, anche quando positiva, di capire quali possono essere le leve per la vostra negoziazione lato spesa sociale. Torno a Fiumicino perché a questo punto andiamo a vedere invece la spesa sociale. Abbiamo visto che la spesa sociale la trovo all'interno delle pagine 16 e 17. Quindi vado alle pagine 16 e 17, parto con la pagina 16 di Fiumicino. Fiumicino è un comune che destina ha una buona propensione al sociale. È la sezione 4.1, come vedete ha una struttura tabella con 5 anni, in modo tale, ecco, avere sempre una prospettiva eh, pluriannuale vi consente di, ecco, quindi anche, come posso dire, il valore di questa piattaforma. Eh, trovate in un sol foglio, senza, diciamo così, fatiche dal punto di vista computazionale, trovate davvero tanti dati e molto profondi, sia dal punto di vista analitico per ciascun anno, sia dal punto di vista degli anni che comprende. E qui in questo caso avete la spesa corrente del settore sociale. Allora, qui abbiamo fatto questa considerazione. Qua in alto A trovate le spese correnti del settore sociale. Le spese correnti del settore sociale, escluso il servizio necroscopico cimiteriale, perché ahimè è una componente della spesa sociale, sono pari ad esempio a 18 milioni di euro. Nel bilancio si trova in... Ecco, qui c'è stata diciamo così, è stata fatta una scelta. Ci sono le cosiddette missioni. Cosa sono le missioni? Sono gli spacchettamenti della spesa rispetto alle varie politiche, che sono uguali perché la struttura del bilancio è uguale per tutti i comuni, il più grande e il più piccolo, da Roma fino a scendere mi pare il Monviso, che è il comune più piccolo. Quindi diritti sociali, politiche sociali, famiglia è la missione 12 e c'è sta la grande parte delle spese sociali. Tutela della salute, che normalmente è pari a zero, perché tutela della salute, questa è la missione, le regioni hanno lo stesso identico struttura di bilancio, lo stesso bilancio, è la salute, così come la conosciamo, che sta all'interno delle regioni, e le politiche per il lavoro e formazione professionale, perché possono esserci, vedete, io li chiamo degli sfridi di spesa, sono pochi, sono 814 mila euro, questi sono valori in migliaia di euro. Quindi le spese correnti complessive sono 18,825. Se togliamo al netto delle politiche per il lavoro, quindi sono 18,011, sono quelle pulite, però per noi le consideriamo tutte insieme. Le spese correnti complessive, cioè quante sono le spese correnti? Cosa sono le spese correnti? Sono le spese per il funzionamento dei servizi dell'ente e sono tenute distinte da quelle cosiddette in conto capitale, che sono le spese che vi servono per costruire opere pubbliche oppure per acquistare beni che rimangono nel comune per tanto tempo. Le automobili, le autovelox, la segnaletica verticale. Quindi attenzione, ci sono sempre queste due componenti. La componente spesa corrente è quella che generalmente riguarda la spesa sociale. Può esistere una spesa in conto capitale della spesa sociale, ma è meno importante. Tipicamente, non so, la costruzione di una RSA. Quanto vale quindi? Vale il 20%, perché 18 milioni di euro su 93 sono 20%. Vi viene fornita anche un'informazione di spesa sociale pro capite che vi indico in rosso, ma la propensione sociale è questa, è quella che è indicata in grigio, qui sottolineata in grigio,
è superiore alla media nazionale. Infatti la media nazionale è 18,6. La media regionale, in questo caso Vigevano e la Lombardia, in termini di propensione sociale, 17,7. Quindi rispetto alla, diciamo così, alla propensione nazionale ha una buona valutazione. Andiamo a vedere a questo punto. Vi tralascio il commento di questo secondo indicatore, cioè se guardate la spesa sociale pro capite è più alta della media nazionale. La media nazionale, adesso ve lo indico ugualmente, lo tengo magari con un altro colore meno importante, la media nazionale è 179, mentre Vigevano arriva a 226. Ecco, a questo punto si può andare a vedere, e si va a vedere nella sezione successiva, cosa si va a finanziare con quella spesa sociale, quei 18 milioni. E qui trovate una classificazione. eh, ecco, attenzione perché gli interventi per l'infanzia e i minori sono assieme agli interventi di asili nido, che non è più un servizio sociale, anche se può essere interpretato comunque come ausilio alla famiglia. Quindi in realtà gli asili nido sono spesa, educazione, istruzione, e in effetti a partire dal prossimo anno ce la ritroveremo all'interno dei servizi educativi al di fuori della spesa sociale. Quindi probabilmente qua a Vigevano gran parte di questi 6 milioni di euro vengono spesi per gli asili nido e non, ad esempio, interventi per l'infanzia e i minori, potrebbero esserci le strutture per i minori, oppure le spese relative agli affidi. Trovate due valori che anche in questo caso, oltre al fatto di sapere che comunque la propensione è buona, no? Quindi qui riuscite a vedere dove vanno a finanziare e ci arriviamo al valore che forse alcuni di voi stanno già vedendo, un po' altino. Eh, Però vedete quindi dove vengono allocate le risorse in modo più specifico e vedete anche una importante differenza perché quelli che vengono chiamati impegni, che adesso qui vi ho indicato con il giallo, sono diversi dai pagamenti perché i pagamenti che qui vi indico in viola in questo caso sono abbastanza simili nel 2024, ma in precedenza in realtà non lo erano. In precedenza, interventi per l'infanzia e i minori e gli asili nido a Vigevano 2023, a fronte di una spesa di 6 milioni 318, ve lo ingrandisco ancora di più così lo vediamo meglio. Voi avete avuto dei pagamenti per 5 milioni e 8. Quest'anno più o meno i pagamenti sono uguali alla spesa. Allora, che cosa sono i pagamenti? Lo sappiamo. Cosa sono gli impegni? Anche qui bisogna essere, eh, ecco, tecnici, ma detto una volta, sono, se voi foste in un'impresa, le fatture che ricevete, cioè sono servizi che sono già stati erogati, sono le buste paga che avete messo. Quindi se prendiamo questi due elementi, buste paga, perché ovviamente qua avete del personale, ovviamente non sempre in realtà, oppure avete molto spesso chi? Le cooperative sociali che fanno i servizi. Ecco, nel 2024 le fatture sono 6 milioni e 2 e avete pagato 6 milioni e 200. Tra l'altro, se le ritrovate questi valori a bilancio era perché sono scaduti, cioè sono fatture che dovevano essere pagate nel 2024. In effetti, addirittura il valore è più alto. Perché? È più alto perché avete pagato anche cose degli anni precedenti. Ma nel 2023, a fronte di fatture per 6 milioni e 3, avete pagato, scadute, ne avete pagati 5 milioni e 8. Quindi, quando leggete questi elementi, riuscite anche, servizio per servizio, a capire cosa succede dal punto di vista anche di chi viene pagato, quando viene pagato. Non chi, perché non riuscite a vederlo da qui, ma quando viene pagato. Quindi si possono fare anche dei ragionamenti in merito, ad esempio, ai ritardi di pagamento. Tornando invece diciamo così, alla distinzione della spesa, qui trovate, vedete, disabilità, anziani, soggetti a rischio di esclusione sociale, famiglie, il diritto della casa
E poi avete questa programmazione, governo, rete dei servizi sociosanitari e sociali. Come vedete qui, questo è il valore più alto qui siamo a Fiumicino. Questo, diciamo così, ci dice che cosa? Ci dice che probabilmente c'è un ATS, ecco, o probabilmente c'è un consorzio. Ora, la difficoltà in realtà è quella di capire che dietro questi 11 milioni ci potrebbero essere, ad esempio, servizi per le famiglie, servizi per gli anziani, servizi per i soggetti a rischio di esclusione sociale che non sono stati ulteriormente suddivisi. Questo è un limite della contabilità e quindi quando vedete una situazione di questo tipo chiedete insomma, ai vostri riferimenti che cosa è che va a finanziare quella spesa, perché tutte le altre, tutto, io credo, piuttosto chiaro. Eh, Trovate tra l'altro questi ultimi, vedete, queste ultime tre voci generalmente sono o di segno, o scusate, o pari a zero o poco importanti. Però qualora fossero anche queste di un valore cospicuo, allora vale la pena di fare la domanda, perché sopra è chiaro che, ad esempio, per la spesa per gli anziani, questi 277 sarà incontrovertibile che siano 277 mila euro spesi per il target anziani. Questi 11.000, francamente, mi sembrano pochissimi per le disabilità, sono 11.000 per le disabilità. Quindi quello che riuscite a fare con diciamo così, l'analisi, vado ad esempio a Vigevano, giusto per darvi il confronto, per completare il confronto, vedete, Vigevano è messa molto bene, quindi addirittura è meglio ehm, rispetto a Fiumicino. Se vado a vedere diciamo così, lo sviluppo elementare, la composizione elementare della spesa, qui vedete come per gli anziani ci siano, dato che è credo di vostri interessi, ci siano molti più soldini. Ecco, Vigevano, torno un attimo alla pagina 1, poi ritorno alla pagina 17, è un comune di 62.000 abitanti, quindi ha meno abitanti del comune di Fiumicino, ma alloca molte più risorse. Ritorno alla pagina 17. Quindi anche qui capire il perché, in questo caso probabilmente l'allocazione di questi numeri all'interno della contabilità è ben strutturata a Vigevano, però trovate anche a Vigevano, vedete, questi 4 milioni e 2 in quella voce di cui parlavamo prima. Torniamo un attimo sugli anziani. Sugli anziani, ecco, potete vedere il trend. Quindi se c'è un trend di investimento o di disinvestimento, cioè si stanno allocando più risorse o meno. In questo caso, ad esempio, c'è un passaggio, adesso metto in verde giusto per un passaggio importante, un aumento importante dal 2023 al 2024. Ecco, e notate anche che i pagamenti della spesa sono buoni. Ecco, se ovviamente pagate quegli interventi di spesa in modo, diciamo così, puntuale, è anche molto più probabile che quegli interventi di spesa non, diciamo, per quegli interventi di spesa non si verifichino delle problematiche, ad esempio con i soggetti fornitori esterni. Se invece vi trovate in delle situazioni di enorme differenza, adesso io provo a vedere tre mestieri, sono andato direttamente a tre mestieri Etneo. Adesso, questo è banale, però una situazione è banale perché i numeri sono molto molto bassi, non perché è banale il comune. Però qui, ad esempio, avere un valore di 165 e di pagato solo 18, ecco, capite che, cioè, praticamente un decimo, eh, può essere che per questo tipo di servizio, quando trovate queste proporzioni, non queste dimensioni specifiche assolute, perché sono davvero piccole, può essere che ci siano delle frizioni. Quindi può essere interessante vedere questo schema appunto per andare a capire anche c'è qualcosa di più rispetto a propensione e salute finanziaria, perché questi schemi vi forniscono tutta una serie di informazioni aggiuntive.